Ciao a tutti da GeneticDNA, bentornati sul mio canale. Ora è il tempo di Svago Time. Grazie a tutti. Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale di GeneticDNA, anche se ho già fatto l'introduzione all'inizio, fa niente. E rieccoci qua con un altro Svago Time. Andiamo subito qua in carriera e spariamo subito una gara così velocissimamente, continuiamo la nostra carriera. Sono riuscito a respirare. Bene, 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 mi mancava questo gioco, mi mancava rifare un gameplay di questo Svago Time Racing. Quindi andiamo veloce, veloce. Voilà. Vi aspetto sulla griglia di partenza. Che non ha la sua abilità. Ecco perché il suo unico sponsor è sua mamma. Biff, eri in onda. Lo so bene. Guarda, basta spostare quello da verde a rosso. Biff, l'interruttore da... Non farmelo ripetere un'altra volta. Tag vince con stile. Si cominciano a vedere i primi fan. Quanto sono deficienti quei due. Prepariamoci alla partenza di questa gara del Mod Nation Racing. In compagnia di GeneticDNA. E' da un anno che aspetto questa gara. Oggi Skillplate corre in casa. Sarà uno spettacolo. Uno spettacolo. Uno fastidioso street io. L'hai sentito? Ehm, non sento niente. Riaccolo ancora. Sì, vabbè, degli obiettivi me ne frega una ceppa. Ah, è la tua voce. Scendiamo verso il tracciato. Guardate il mio avatar blu. Com'è bello il mio avatar blu. Eeeh. Eeeh. Simpatico, toh. Bene ragazzi, eccoci qua sulla linea di partenza. Quindi andiamo a cercare di vincere questa gara. Via, via. Accendiamo i go-kart. Le macchine, i veicoli. I criceti, tutto quanto. Ok, andiamo a sbattere un po' a destra. Per riprendere il feeling. Ok, sbattiamo anche a sinistra, così il feeling è a posto. Ma sì, chi se ne prega. Via, via, via tutti. Spendiamo le mele. Uuuuh. Urco cane. Stavo per centrare la pianta lì. Il bordo lì. Spariamo un po' di noz. E turbo. Siamo già tersi, ragazzi. Non è che... Primo giro è andato. Non restano due. Porta. Sparacchete. Eccolo lì, a scartoccialo prima di superare. Allora... A scartoccialo. Correre così dovrebbe essere illegale. Mi avevano quasi pre... Porca miseria. Mi hanno centrato in pieno. Bene, bene, siamo... Siamo primi. Non ci credo. Doi. Ultimo giro, ragazzi. Forza. Ah, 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 ah. Picio, forza. Accidenti. Vai a velocità supersonica. C'ho il goccato truccato. No. Oddio. Oh. Manca... Non ci sento più. Dove è il bastardello che mi ha fottuto? Eccolo lì. Ma te vengo a prendere. Tanti missili. Perale. Ciapa questo. C'ho la bolla. C'ho la bolla protettiva. Ecco qua. Il traguardo. Ecco il traguardo. E vinciamo anche questa gara. Grandissimi. Grazie per il supporto. Che chiulo. Stavo per dire. Abbiamo battuto la ramore. Ma non c'entra un cazzo. Non siamo in Forza Horizon. Ops. Mi sono incentrato contro qualcosa. Ma fa niente. E gli obiettivi. Chi se ne frega. C'ho l'espresso. Io vedo soltanto idioti in costume. Io sono cappuccino. Ma tu sei bella come la venere di me. Solo che hai le braccia. Puoi semplicemente rispondere. E tu puoi essere trascinato nella mia villa in Toscana. Per mangiare chicchi di caffè. Ai miei italianissimi piedi. E questo è Espresso. La caricatura di campione di Mod Nation. Volevi dire campione in carica. Dici. Bonchiato. Attacca. Ciao bastardo. Vabbè ragazzi. Questo gameplay finisce qua. Vi aspetto al prossimo. Svago time. Ciao ciao da GeneticDNA.